Wszystko. Soltanto noi due. E gli altri? E voi? Da soli! E nessun altro intorno a noi. Siamo, eravamo e saremo veramente soli. Ma veramente siamo sempre soli. Soli. Io con la mia povera sorella. Sì. Io, Ygraine. E tu?
mio piccolo Tentacillo. Tentacillo? Sono io! Io, Tentacillo! Anche se qui bisogna stare in guardia. Sì, bisogna stare in guardia! Io lo so, in guardia! Presto ve ne accorgerete! Ma cosa c'è? Stiamo attenti! Sì, sì, stiamo in guardia! Sembra che qui si spii l'avvicinarsi della più piccola felicità. Felicità? Pensate ancora alla felicità, eh? Sciocchi! Ho sentito che la mia anima ha tremato sulle mie labbra. Quando ti ho visto, improvvisamente, stamattina, ti credevo così lontano e al riparo. Chi è stato a farti venire qui? Chi? Chi? Ma chi è stato? Chi è stato ordinato? Ma chi gliel'ha ordinato? Non lo so, sorellina. Io lo so. Non ti ricordi cosa hanno detto? Cosa hanno detto? Cosa dicevano? Cosa hanno detto? Chi? Hanno detto che bisognava... Hanno detto che bisognava! Che bisognava! Che bisognava! Partire! Partire? Dove? Allora è partito! Ma doveva partire! Non ci si può opporre al destino! Ma perché bisognava partire? E perché bisognava partire? Perché? Io so, ma non ve lo dico. Perché così voleva la regina. La regina? No, non voleva. Quello che sai. Poche cose, bambino mio. No, allora perché abbiamo ascoltato? Allora non sa niente. Come niente? Mia sorella ed io ci trasciniamo qui fin dalla nostra nascita. Che novità! Quale novità? Che ci trasciniamo qui fin dalla nostra nascita! Osare di capire nulla di quel che succede. Non capiamo nulla. Da tanto tempo ci trasciniamo qua e là. Siete pieni di buchi e nella testa. Tu sei vuota come una cocuzza. Io sapevo. Sì, io. Dai. Ma non ricordo. Vissuto a lungo come una cieca su quest'isola. Vissuto a lungo come un cieco.
Vi regnava un tale silenzio. E nessuno pareva avere sospetti. Tutto era come sempre. Tutto andava così bene. Ma una notte? Sì, è successo una notte. Ho capito che doveva esserci dell'altro. Dell'altro? Dell'altro? Regnare.
e dicono che sia pazza. Ha paura che qualcuno possa portargli via il trono. Ed è per questo timore, non c'è dubbio, che ha voluto farti venire qui. Nessuno lo sa. È invisibile. Nessuno l'ha mai vista. Sola, sola nella sua torre. Di giorno non escono mai, mai. È più vecchia della donna della madre di mia nonna. È troppo vecchia. E la testa, diventando pazza, non ragiona più. Pazza. Ho paura. Sta lì, attaccata al suo trono. È tanto brutta la regina. È proprio brutta la regina. Bruttissima. Dicono che non sia bella. Bella! E che sta diventando enorme. Una palla che si gonfia fino a scoppiare. È larga e grassa come una vecchia scropa. Un elefante. Sta diventando incredibilmente enorme. Una vescica che sta per scoppiare. L'ardona. Veglieremo su di te, mio piccolo tentacelo. Ma non ti allontanare da me, da tua sorella Bella Lucella e dal nostro vecchio Aglobal. Aglobal sono io. Lui non ci vuole bene. È vecchio, ma è molto saggio. È vero, sono molto vecchio, ma anche molto, molto saggio. È il solo amico che ci è rimasto e sa molte cose. Non capisce niente quello là. Sorella mia, povera sorella mia. Povera sorella mia. Che cosa farai? Non lo so ancora. Il momento di ribellarsi è giunto. Sorella Grey. Che c'è? Sorella Grey. Loro stanno arrivando. La porta. Sono lì. Thank you.
la marionetta? Oh, non c'è più. Ah. Comincia la seconda parte. La seconda parte. Niente più santa astrazione. 1987. Thank you.
Per favore, liberate la scena. Per favore, liberate la scena.